Il tuo primo ricordo legato alla danza? Il mio primo ricordo legato alla danza? Celentano! Sì, il super molleggiato, fantastico, programma, fantastico. E se la danza fosse tre passi o fosse dei movimenti, quali sceglieresti? Tre movimenti? O tre passi. Qui risulta un po' difficile farci rivedere, però non so se... Te li descrivo? Come vuoi. Che possono essere anche trazioni? Sì, sì, sì. Beh, verticale, quadrupedia, suolo. La tua colonna sonora, oppure una canzone che per te è particolarmente importante o significativa o che colleghi alla tua danza o a un momento della tua vita in particolare? Mi c'è per push away the sky. E adesso puoi invitare qualcuno a ballare con te. Chi inviteresti? Io svingo da. Perfetto.